Senza Andrea Camilleri il nostro cielo è un po' più buio. È stato un grande scrittore, ma anche un uomo saggio, integro, di profonda e palpabile umanità. Ci mancherà moltissimo a lui e ci mancherà la sua parola, il suo ragionare pacato e lucido, la sua incrollabile fede nella capacità umana di costruire bene e giustizia, tanto più preziosi in questi anni di varia disumanità, di prepotenze, esibizioni di forza, discriminazione dei deboli e degli emarginati. Personalmente ho verso di lui un grande debito di gratitudine. Camilleri è stato vicino, libera, ha sostenuto le sue iniziative e i suoi progetti. Ha dato fiducia a un movimento che crede lotta per un'Italia diversa, compiutamente democratica, dove ogni persona sia riconosciuta nella sua dignità e libertà. Era uno di quei siciliani speciali che, nei più diversi ambiti, l'arte, la letteratura, la magistratura, anche la politica, hanno costruito in quella meravigliosa isola percorsi di verità e di speranza che sono stati punti di riferimento per tutto il nostro paese. Grazie Andrea, sarei sempre con noi nel cuore del nostro impegno.